Una musica ricca di sonorità pop, rock, etnica ed elettronica per Vaso Termoli, la band romana Tiro Mancino ha scaldato i cuori di molti fans giunti anche dalle regioni di Mitrofe, 30 anni di successi, nuovi e vecchi in due ore di spettacolo, sul palco della città adriatica i successi di Dove Tutto è a metà di quest'anno, fino a brani degli anni passati, la descrizione di un attimo, per me è importante, Amore Impossibile o Angoli di Cielo. Sono sicuro che magari per cent'anni volerà se una stella per brillare sulla terra, per brillare sulla terra, che nel frattempo continuo a improvvisare, con preoccupanti troppo, Anche se sono già passati buonanotte, a me ne sono pronti, chissà, chissà...